Battiti. E continuiamo a muoverci nel mondo reso possibile da John Cage, e in questo senso la definizione di Schoenberg, che insisteva nel definirlo piuttosto un inventore di genio, piuttosto che un musicista, rivela una sua parte di incontrovertibile verità, perché tante sono le strade che John Cage ha aperto. Adesso ascoltiamo dei lavori di John Cage rielaborati e rimissati ad opera di Paolo Tarsi e di Fove Gegenheraino. Paolo Tarsi è un compositore contemporaneo che lavora anche spesso per delle mostre, oppure lega la sua musica anche all'attività letteraria, mentre Fove Gegenheraino, che unisce un po' di lingue, Fove come belva in francese, Gegen dal tedesco contro, Heraino un rinoceronte, quindi belva contro un rinoceronte, così si può tradurre il loro nome, è un progetto di elettronica, audio e video formato da Andrea Lulli e Riccardo Gorone. La prima sezione di questo disco, che si intitola Dream in a Landscape, prende in esame proprio questi brani di Cage, ovvero Dream in a Landscape e ancora In a Landscape, e sono rielaborati però da Paolo Tarsi, che li esegue, e processati in post-produzione dal duo Fove Gegenheraino. Noi ascoltiamo la versione di Paolo Tarsi di In a Landscape, fatta per organo Hammond. Thank you.
Paolo Tarsi all'organo Hammond in questa rilettura di In a Landscape di John Cage, tratta da un CD pubblicato da Trovarubato che si intitola Dreaming a Landscape, accreditato appunto a Paolo Tarsi e a Fauve, Gegen e Rhino. E quindi adesso ascoltiamo proprio la versione, il remix che di questa versione per organo Hammond di In a Landscape di John Cage hanno fatto i Fauve, Gegen e Rhino.
E questa era la versione di In a Landscape, nell'esecuzione di Paolo Tarsi all'organo Hammond, la versione rimissata dal duo Fov, Gegen e Rhein, ovvero Andrea Lulli e Riccardo Gorone. Questi e altri brani ancora, comprese delle Ghost Track che riprendono il 4.33 di Cage e anche l'Erratum musicale, quello basato sulla composizione di Marcel Duchamp, si trovano nel CD Dream in a Landscape a nome di Paolo Tarsi, Fov, Gegen e Rhein, pubblicato dalla Trovarobato.